100 Su le braccia, via A due mani, torna Su le mani Così No time, Max Respira Uno, due Bravo Gira, gira, non farti trovarci Respira Non ti buttare, piano, aspetta No, non puoi chiamarti nulla Hai visto Uno, due Spendono ancora di dietro Spendono Guarda che fa sempre con un po' di tempo Go No, non so, racconto è meglio Grazie. Vado a spingerlo, sulle braccia. Sulle braccia. Vado a spingerlo. Su con le braccia. Vado a spingerlo. Uno, due. Vado a spingerlo. Mani su. Dai. Non stai. So. Guardate come è grave. Fuori secondi. Fuori secondi. Fuori secondi. Fuori secondi. Fuori secondi. Dai, dai. Fuori secondi. Fuori secondi. Dai, dai. Non fai, ma. Dai. Mani su. Si. Mani su. Microgeno. Così. Mani su. Usiamo i ganci. Ganci. Un stick. Un toto. Un po' Un po' Un po'. A questo punto... No, è un po'. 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 Due. Vai, ma. Due. Vai, ma. Vincenzo contro Angolo Rosso. Grazie.